Grazie a tutti. Lei, soprano, è la moglie, quindi tutto il Giappone qui. Siamo in buone mani. Questa sera, io subito a cantare una cosa bellissima. Sono sicuro che piacerà moltissimo a tutti voi. Di Morricone c'era una volta il West. C'era una volta il West. Lo debuti questa sera, mai cantate, è vero? Sì, è stata divertita. Prima volta che la cantano. Anche con la prima. La cantate molto bene. Grazie. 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 È vero o no? Grazie.